Sì? Ok Nino? Bene, aspetto. Eccoci arriva all'ora del nostro ponaro con Nino, a Bosco e anche a Alvaro. Come che dice nel dialetto delle vostre parti, parole in italiano di cultura anche di arte. De come che si dice anche nel vostro italiano, parole in lingua veneta dal suono un poco strano. Ladies and gentlemen, Miss Boscola. Tu mia boscolare, vernacolando, mi insegno veneto, si però giocando, se proprio non vediamo del mio modo di parlare, poter andare tutti da che voi devo Vernacoliere e vernacolieri, benvenuti a questo nuovo appuntamento con Vernacolando TV, il nuovo supplemento di Vernacolando. Oggi molte cose interessanti, le parole lanciate dalla Boscola e in particolare l'etimologia di un cognome veneto. Ma adesso passiamo subito la parola, anzi le parole, alla Boscola. Boscola, vai con le parole! Amoraro. Questa è praticamente la prima parola di Ancuo e ti ha da tradurre dal dialetto fin nell'italiano dei topazzi. Sì. Un'altra parola che sarebbe invece dall'italiano fino al dialetto è la parola mandriano. Il Mister X di oggi è? Loris, eccolo qua, è arrivato il nostro amico Fabio di Pederobba, provincia di Treviso. Eccolo qua. Siamo tutti incuriositi, carissimo Fabio, di sapere come chiamate il mandriano lì a Pederobba. Oh, Pederobba. Guarda, da queste parti il mandriano si dice proprio Vacher. Vacher, che sembrerebbe anche un po' milanese. In realtà il Vacher. In realtà è proprio da Malga, proprio. Da Malga, proprio di quelli puri, diciamo, no? Esatto. Okay. Il Vacher, da vacca per l'appunto. Comunque, sì. No, stai guardando il monitor, c'è qualcosa di strano che dobbiamo sapere? No, voglio dire da non confondersi con il Vacher con i voucher, che è un'altra cosa. Il voucher, voglio dire. No, ma sai com'è? Perché No, non è la stessa cosa. Vabbè, bene, dai. Fabio, coraggio, andiamo avanti, proseguiamo e sentiamo la Molaro, secondo te che cos'è? Dai, sentiamo. La Molaro è tipo un susino, solo che sono praticamente quei frutti gialli piccolini, diciamo. Anche secondo te quindi sono le gocce d'oro? Sì, Okay. buone, dolci. In teoria le gocce d'oro sono quelle più grandi. Ho capito, quelle più grandi le gocce. Invece la Molaro fa le susine un po' più piccoline. Sì, esatto. Le famose prugnette. Le prugnette, attenzione con il dente perché se Che poi si la R mi cos'è, sfugge. basta così. Va bene. Grazie carissimo. Ciao, salutaci ragazzi. tutta Pederobba, piena di roba. Ok, Boscola, le soluzioni, grazie. Amoraro è la prima parola. Sì. Sarave Sì. susino semiselvatico. Ha chiesto a laurea onore, come si dice, Onore di honoris che? causa, st'altro qua il Nino, sì. in botanica. In botanica, che sì. spunta un fiore in bocca. Certo, gli spunta. Stubbans. In puttanica, Mandriano, c'era st'altra parola che ti avevi da indovinare dall'italiano fino al dialetto. Così semplice, sa. Boaro. Bene, per la rubrica etimologia di un cognome veneto, passiamo la parola al mio esimio collega, il professore Elkaneja. Professore Elkaneja, a lei la parola. Care vernacoliere e vernacolieri, buongiorno o anche buonasera dal professor Elkaneja. Oggi prendiamo in considerazione l'origine dei cognomi veneti. Partiamo oggi con un cognome molto diffuso, il cognome Levorato. Oh, si dice Levorato! Scusate, effettivamente si dice Levorato. Dunque, la parola Levorato, il cognome Levorato
probabilmente trasferito dall'onomastica sotto forma di nomignolo dell'ambiente dei cacciatori o similitudine con l'animale, cioè il celebre attesì come un lievore, cioè con spiccate doti di agilità e velocità. È proprio legato all'ambiente dell'atletica leggera, ed in particolare alla velocità femminile, che ricordiamo la mia concittadina, la celebre velocista Manuela Levorato. Un saluto dal dottor Elkanaja. Bene, per oggi è tutto. C'est ora di salar. A domani. Se sarà, se sarà, se sarà.